Alcune persone nascono unite per trascorrere la loro vita insieme per condividere l'aria che respirano finché un giorno dovranno separarsi Donna di picche qualcosa o qualcuno che fa parte del tuo passato sta per tornare Chi è viva? Ti senti bene? Chi è morta? Quindi sono fuori Dico bene Dico bene Dico bene